Non ho più voce, la povertà mi ha donato il silenzio, il mio ultimo grido ha lanciato il mio corpo, espresso ogni dolore in un canto libero, una melodia malinconica con un testo di dolore, un successo, a primo posto, nella classifica della miseria, una hit sempre più lunga, fatta da intepeti veri di Lost Soul.